Allora, bentornati sul canale Meteo Funghi. Cosa vuol dire? Un video informativo per vedere cos'è la situazione che c'è nel bosco. Potrebbero esserci dei bei funghi, ma potrebbero esserci anche funghi diversi che noi andremo a scoprire. Dunque, se sei il tipo che gli interessano solo i funghi bellissimi, vedere che si raccolgono, non è il video per te. Se invece ti interessa di sapere qual è la situazione a 700 metri nel Piemonte dell'Est, ecco, questo invece è il video per te, perché sarai sempre aggiornato sulla situazione in tempo reale, così ti eviterò di fare strada inutilmente. Dunque andiamo a vedere soprattutto che funghi ci sono nel bosco e se il bosco è in calore. Naturalmente dobbiamo guardare assolutamente com'è la situazione dell'umidità. Io direi che, tolta una volta queste foglioline secche, si sa, il faggio è così il faggio, lo vedete, la distesa di faggio, ma sotto potete vedere benissimo assolutamente l'umidità giusta. Dunque è interessante. Allora io comincerei dal peggio del peggio. E chi è? È lui. Ne prendiamo uno giusto per farlo vedere, non è mia abitudine cogliere i funghi che non mi interessano. Scleroderma, anche perché questo è infestante in una maniera incredibile. Lo scleroderma, uno dei funghi forse più intelligenti a livello di riproduzione, rilascia una spora assurda nera, ve la faccio vedere per quei pochi che non la conoscono. Eccolo là, guardate il fumello che esce, esplosione. Questa parte nera sono le spore. Comunque questo presentissimo, sta colonizzando dappertutto. L'ideale sarebbe estirparli e portarseli via e farli sparire, perché sta veramente colonizzando. Guardate questo appena esploso. Dunque l'anno prossimo probabilmente qua ne troveremo 20. Dunque lo scleroderma, ovviamente tossico, immangiabile, si è visto subito, comunque occhio. Andiamo avanti. Qui abbiamo un'altra tipologia, purtroppo questo, sì, è già rotto e dunque mangiato assolutamente, però una russula, di russule ce n'è centinaia di tipologie. Questa è una di quelle che vira al verde, potrebbe essere anche, ma non ci azzardiamo a dire se sono commestibili o non commestibili. A noi assolutamente non interessa dare questo tipo di informazioni, non siamo micologi e non vogliamo dare false info, anche perché da un video, ragazzi, non è adatto. Rivolgetevi sempre al vostro micologo di fiducia se non avete idee certe. Con i funghi non si scherza, questo è solo per far vedere che cosa c'è nel bosco. Andiamo anche pian piano a cercarci se c'è qualche fungo spia, andremo a vedere anche quali sono nel corso della camminata. Guarda che fungo, ragazzi, che fungo! Oh, abbiamo un altro interessante, un Pluteus, anche di questi ce n'è diverse specie. Poco conto, un fungo davvero di poco conto, non nel senso che a livello di fungo amico dei porcini proprio no. Guardate dove è cresciuto, un probabile, allora questa potrebbe essere una betulla, probabile, ormai marcita. Guardate dove è andato a nascere. Un altro fungo, comunque sempre interessanti i funghi, non a livello di spia dei porcini, però un Pluteus. Wow, cosa vediamo qua? Questo è un altro esemplare ancora di russula, e diciamo che è una russula ocra, ecco, diamogli un nome facile da ricordare, russula ocra, russula gialla. Guardate che esemplare, sì, questo non bellissimo perché ormai seccato, mangiato, ma guardate che spettacolo. Russula gialla, un altro fungo nel bosco. Qui abbiamo un'altra, purtroppo anche questa è già caduta, comunque una russula ocra, questa in via di sviluppo, comunque chiusa. Bellissima, ragazzi, bellissima questa, Ecco un'altra cosa che merita assolutamente, eccola qua. Allora, qui abbiamo la nostra scleroderma, dunque tossico al massimo, e qua a fianco, guardate, c'è, praticamente è come se fosse un Boletus, questo piccolo fungo che cresce, ma a volte si trova, è un suo parassita che ne blocca la diffusione. È una cosa incredibile. Quando questo fungo si impossessa troppo del bosco, guardate un po' qua,
e qua ce n'è tantissimi. Qua lui cresce a fianco a lui e gli blocca l'espansione. È una cosa incredibile. Teoricamente questo qua potrebbe essere anche commestibile, ma ovviamente noi non lo tocchiamo assolutamente, visto che nasce vicino a un fungo assolutamente tossico. Comunque pazzesca la natura. Questo è un suo avversario. Un'altra cosa che merita assolutamente è questo scenario con questi faggi tutti al bordo, vallone. Guardate che spettacolo. Praticamente gli alberi più belli sono tutti su quest'angolo, sono voluti crescere qua. Dunque questo vuol dire che se un domani i nostri faggi fanno dei bei porcini qua, ce la dobbiamo rischiare. Come vi dicevo, le varietà delle russole è pressoché infinita, e qua ne abbiamo un'altra di questo colore, un brunetto. Non oso dire, pronunciare che tipologia è, ma guarda qua che meraviglia. Ed eccola qua, non l'avevo ancora incontrata la manita, eccone qua, una delle diverse specie che ci sono in giro. Qualcuna è anche commestibile, ma io quello che vi posso dire è che le amanite non le tocco neanche col bastone, neanche con questo bastone qua, le lascio là. Prima di tutto sono bellissime, non toccatele, lasciatele là, lasciatele respirare, e queste potrebbero essere anche delle spie interessanti per i porcini. Non è il maximum, la maximum è quella rossa con i puntini bianchi, quella che vedete nel cartone animato Bambi, ma comunque anche lei potrebbe essere interessante per la nascita dei porcini, dunque ammiriamo anche questa. Allora, le russole sono dette anche colombine e serve assolutamente per differenziarle, no? Colombina rossa, colombina gialla, colombina verde, molto più facile così da descrivere. E qui questa russola qua è la colombina rossa. Questa colombina qua assolutamente è una russola che veramente crea problemi di stomaco, qua possiamo andare sul sicuro, però c'è in qualche zona d'Italia, così almeno mi dicevano, che siccome ha un gusto piccantissimo lo usano un po' come peperoncino. Ma signori, io non mi azzarderei assolutamente a mangiare qualcosa del genere, però ragazzi è spettacolare. Qua c'è anche uno piccolino a fianco, bellissima da vedere, e abbiamo trovato un altro tipo di russola. Altro tipo di fungo, l'agrocibe. Questa è una tipologia di funghi che appartiene anche al pioppino, però questa tipologia qua assolutamente non ha nessunissimo valore, nessun gusto, niente. Piccolo funghetto, veramente piccolo, ma ora vedete si sviluppa abbastanza in massa quando esce, dunque nessun valore in questo caso. Però l'altro fungo nel bosco. Ecco, qua non siamo in presenza di un fungo, ma di Mister Faggio, il re. Il re, vedete in che posizione è? Ecco, un consiglio che vi posso dare è che quando crea poi questo muschio, guardate questo muschio stellato molto particolare, dovete andare a vedere, signori. Allora, attenzione a mettere le mani, potrebbe insidiarsi qualche animale non proprio piacevole, magari muovere con un bastone in queste cavità. Vi posso assicurare che spesso e volentieri qua ci troviamo dei porcini bellissimi. Ora, ok, non è ancora il periodo evidentemente, ma sono sicurissimo di trovarli. Dunque fate sempre attenzione quando trovate questa tipologia di muschio sotto il faggio che crea questo ambiente. Veramente fate attenzione, mi ringrazierete, vedrete. Dunque la presenza delle russole è veramente interessante. Vi ricordo, chiamate anche colombine per fare in fretta a descriverne il colore. Questa è una colombina bianconera, signori, bianconera. Guardate che meraviglia, ripeto, non voglio azzardare assolutamente a dire commestibile o non commestibile, questo dovete rivolgervi a un micologo, non sono qua per quello. Vi dico al massimo quelle che veramente sono assurde, proprio da non sfiorare nemmeno. Comunque guardate anche questa specie, bellissima, bellissima, e ce n'è diverse, Ecco, di questo possiamo dire sicuramente che è un fungo molto particolare, forse un Inonotus, però ragazzi veramente difficile da riconoscere. Ce n'è una tipologia che nascono in questo modo a grappoloni, da non confondere ovviamente con i chiodini, con i nostri amati chiodini, non c'entrano assolutamente nulla, ma l'idea è quella, no? Questi gruppi che si formano qua, ovviamente assolutamente da non toccare, ma ragazzi, ma è una foto da fare, è bellissimo, bellissimo.
E la notizia è questa, qua a bordo strada, signori, prima di chiudere il video, un commestibile, lo riconoscete? La mazza di tamburo, eccezionale, bellissima, fantastica, ancora giovane, dunque buonissima, tenerissima. Dunque qualcosa di commestibile sta uscendo, signori. La mazza di tamburo. L'avete mai provata fritta? Veramente eccezionale, eh? Spettacolo, spettacolo. E allora andiamo a chiudere questo video ancora qua con un'altra manita, ma signori, secondo me il bosco non è distante, almeno qua è quota 550-700, però per ora, come avete visto, questa è la situation. E dunque, signori, se vi piace sapere in tempo reale che succede nei boschi, specialmente in questa zona, dunque ripeto, Piemonte, dunque siamo nel nord-est del Piemonte, circa 700-600 metri. State collegati, state connessi, iscrivetevi al canale se volete essere sempre aggiornati e noi ci vediamo alla prossima!